Sì, cara, sì, cara, sì. Ola, come la va? Benone, se non avessi il dente del giudizio mi fa un male. Chi è? Mia moglie, vuole che io vada dal dentista, ma io ho paura. Ma no, cara, non ho paura, ma non posso abbandonare l'ufficio, è il senso del dovere che mi trattiene qui. Sì, sì, ci andrò, se potrò. Ai che male, ma se vado dal dentista mi farà ancora più male. Ma non ti posso vedere soffrire così, te lo levo io il dente. Sotto le armi ero la tendenza del maggiore medico, non ne vassi tanti. No, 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 no. Su, coraggio, apri la bocca e chiudi gli occhi. Ma no, tu fai il contrario, non ho il toraggio. Sono un fine, va bene, sono un fine e me ne vanto. Va bene, te lo do io il toraggio. Vedi un foglio. Oh, come ti senti? Meglio. Bravo, apri la bocca. No, no, ho paura, no, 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 no. Vedi? Piano, piano, piano. Ecco, adesso come ti senti? Meglio, posso procedere? Facendi pure, solo un momento. Basta, basta. Tocciere più. Bene, come ti senti? Come un leone. Allora ti levo il dente. A chi le vincenze? A chi le vincenze? Prova ad avvicinarsi per accorcerai. Indietro! E succede qui? Cosa sono questi urli? Il dente del giudizio gli fa molto male. Perché non va da un dentista? Anche tu vuoi ci vada da un dentista. Anche tu vuoi che mi faccia del mare? Brutto! Brutto, cattivo! Ti ci mando io dal dentista! Mamma mia! Tua moglie ha ragione, dovevi andare dal dentista. La mia camicia! Beh, quella basta lavarla. Lavarla! È una parola! È proprio una parola! Una parola sola! E quale? Olà! Olà fa il bucato bianco, bianchissimo! Proprio così! Non esiste bucato più bianco di quello lavato con Olà! E che buon profumo di pulito, nella biancheria lavata con Olà! Lo provi anche lei, signora, e vedrà! Olà fa il bucato bianco, bianchissimo! Olà fa il bucato bianco!